Oh notte, ho preso già cocaina, escissione del sangue sta avanzando, bianchi si fanno i capelli, gli anni si perdono in fuga, io devo, devo ancora una volta traboccando fiorire prima del dissolvimento. Oh notte, non voglio poi così tanto, un grumo solo di raddenzamento, una nebbia del vespero, un fermento di sottigliezza di spazi, di sentimento dell'io, papille tattili, orlo di cellule rosse, un va e vieni e con esso profumi, di rovesci straziato di parole nubi, troppo fondo nel cervello, troppo angusto nel sogno. Sfiorando la terra si involano le pietre, verso una piccola ombra si dilata la bocca del pesce, nel farsi delle cose solo pencola maligno lo spolvero del cranio. Oh notte, non voglio che tu ti dia pena, solo una scheggia esigua un fermaglio di senso dell'io, traboccando ancora una volta fiorire prima del dissolvimento. Oh notte, prestami fronte e capelli, sciogliti intorno a ciò che nel giorno muore, sii tu colei che per rifarmi calice e corona mi generò dal mito di nevrosi. Oh taci, sento uno scuro voltolarsi fievole in me senza sarcasmo, se fondono costellazioni. Io, visione, me, dio solitario, un immenso adunarsi intorno a un tuono. Oh notte, Gottfried Ben